ci sono, ciao! Non sono Pulcinella, né Arlecchino, né anche Pinella. Sono nato Ciabattino e aiuto sacrestano in paese, mi chiamano pure Zipatano. E per non stancarmi troppo, mi siedo, mangio e bevo solo vino rosso. A proposito, di qualcosa da mangiare, Durustel? Niente! Francavilla da domenica e il suo re Patanello, la maschera del carnevale d'Abruzzo che si è impossessato della città, di cui custodirà le chiavi fino al martedì grasso, ultimo giorno di sfilata dei carri allegorici. Complice una bella giornata di sole ed una temperatura quasi primaverile, migliaia di persone domenica scorsa hanno assistito alla prima sfilata della 65esima edizione del carnevale di Francavilla al Mare. Come da tradizione, ad aprire la kermesse è stato proprio il carro del re, il teatrino di Patanello, a seguire gli altri quattro carri allegorici, quest'anno principalmente dedicati ai più piccoli. E allora ecco la famiglia Adams con il loro carico di lugubre allegria, poi i Puffi con il cattivo Gargamella che fa capolino dalla sommità del carro, altra attrazione il carro dedicato ai Blues Brothers, tutto incentrato sulla forza della musica e del ballo. Ma tra scherzi, musica e balli c'è anche spazio per la riflessione, con un carro allegorico dedicato all'inquinamento globale e ispirato alla battaglia ambientalista di Greta Thunberg. A condire il tutto le ballerine di samba brasiliana, le maschere del Carnevale di Venezia e i mille colori dei grandi e piccini che per un giorno hanno scelto di abbandonare i panni usuali per cambiare identità. Domenica prossima si replica fino, come detto, a martedì, quando le chiavi della città torneranno nelle mani del sindaco Luciani e sarà bruciata la maschera di Patanello, pronta a risorgere dalle ceneri nel 2021.